Ta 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 Aerox stunt Pa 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 Andiamo dritto o di qua? Ogni tanto il faro questo va, ogni tanto non va, devo capire perché Ma quant'è che non impenna con lo scooter? Un botto Mi ricordo manco più quasi come si impenna Oh scusi Non mi ricordo più come si impenna Le forsele davanti sbattono, mi spaccano le braccia quasi Figo però fare destra, sinistra Non starà male al braccio sinistro Perché devo tenere due dita sul freno dietro E da un botto, da quanto sarà un mese che non uso lo scooter? E da un botto Minchia Fa pa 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 Fa pa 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 pa哪 No, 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 lì, lì Eh, sei salito, cazzo tuoi Se non volevi, non salivi Voglio fare i circle Mi giro la testa Volevo provare a fare in piedi, sulla stunt bar Sono finito nel campo Ah, il piedino Mi si è incastrato Sì Ciao, Patato Ciao, Patato Da bambino, minchia, mi tiravano tanti di quei ceffoni Ah, vabbè tiravano il calcio in cuore perché correvo su dei tavoli Io correvo su dei tavoli Vabbè, anche adesso puoi farlo Coglione Mi fate due videini mentre mi schieno di nuovo Certo Grazie Posso farlo io Minchia, c'ho il crampo qua che minchia a spingere sul Scampo, lì Di installare Brunstaff Scampo, il crampo Eh, Dovado Bello Hai fatto il video Minchia, spingo con sta cazzo di gamba sulla stunt bar mi fa un male Ma che c... ma... ma che... ma... ma... Ma perché? Ma non lo so Non capisco, devo solo capire Devo stare più su Sì C'è un problema Io vado di là Così Che devo capire come stare Devo cercare di stare più su Eh, però sono caduto perché sono sceso Cioè Perché ero basso Devo vedermi là fuori per capire come posso... Minchia Minchia Brava Si Il tampone Ciao Giro troppo veloce Pagno del mectu piedina Che babbo Come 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 Grazie a tutti Ah ne stavo per fare due Beh ma mi blocco sempre lì Faccio metà circolo e poi mi blocco Provo a farlo solo col ginocchio Il circolo Mi sono incastrato Aspetta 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 Ah quel l'altro è piccato nel piede No no è proprio la scarpa che si è piccata No mi sono sbucciato qua Ah ma non l'hai bucata No no mi è entrato lì Ma va mi sono solo aperto qua C'è un pezzo di pelle che fa così Mi dirigo verso la home Marco Ciao Stringi il cazzo Aspetta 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 Non mi è un piccato Duma Ciao Pa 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 Molto bene Ci dirigiamo alla maison Oggi volevo fare due pinne con lo scooter Tra l'altro oggi è uscito il video In cui parlo semplicemente Vi spiego la situazione Ringrazio per tutti i commenti positivi Ma vai avanti È una rotonda Ma è una rotonda È una rotonda Spero che il video vi sia piaciuto Lasciate un like Un commento Iscrivetevi Ciao